Oggi è una gran festa, è il compleanno della nostra maestra. L'oltre è scatenata e nessuno la ferma più, si è preparata la bambina. La mamma da tempo si fa chiamare, senza di lei non sapremmo ballare. Di tanta pazienza è armata perché con noi ce ne vuole tanta. Gioia e dolcezza portano il cuore e se li trasmette con tanto amore. Si illumina sempre con un sorriso che porta il colore sul suo liceo. Questa sera non vogliamo solo ballare, ma anche mia figlia in una vendetta speciale con conca d'aspetto di una riuscita realtà per poter augurare per casa la società esempliando il suo modo di felicità, si vogliamo. Grazie ragazzi, grazie mille. Brindisi, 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 brindisi. Brindisi, brindisi, brindisi. Brindisi, brindisi. Ha venuto in nave.